Buon Natale amico mio, non avere paura, la speranza è stata seminata in te, un giorno fiorirà, anzi uno stelo è già fiorito e se ti guardi attorno puoi vedere che anche nel cuore del tuo fratello, gelido come il tuo, è spuntato un ramoscello turgido di attese e in tutto il mondo, sopra la coltre di ghiaccio, si sono rizzati arbocelli carichi di gemme e una foresta di speranza che sfide i venti densi di tempeste e pur incorvandosi ancora resiste sotto le bufere portatrici di morte, non avere paura amico mio, il Natale ti porta un lieto annunzio, Dio è sceso su questo mondo disperato e sai che nome ha preso? Immanuele che vuol dire Dio con noi, coraggio, verrà un giorno in cui le tue nevi si scioglieranno, le tue bufere si placheranno e una primavera senza tramonto regnerà nel tuo giardino dove Dio nel pomeriggio verrà a passeggiare con te. Grazie a tutti! Grazie a tutti!